Nome? Raffaele Anni? 22 20 Hobby? Pallone, calcio Calcio La canzone che senti più tua? Sembri una modella Ma gli fa male che sei Cosa vorresti per il tuo futuro? Un po' meglio Il futuro migliore Chi è il tuo idolo? Il mio idolo è il grande Muno Cancio e Salda Ricci Poi di Spiro Fai una faccia brutta Fai una faccia bella Fai un grido Fai un sorriso Lascio un messaggio a tutti i fatti Ragazzi ti raccomando Aprite il vostro cuore e infilatemi dentro Un bacio carnale a tutti quanti Seguitevi sempre Cosa direi a questa artistica di accanto? In bocca al lupo Salute e prosperità Prosperità e salute Grazie a tutti i nostri spettatori